Sei una rosa, quelli che non sei una rosa, sei una rosa. E una rosa non sarà mai un lilla. Nella casa di un generale non c'è posto per la femmina. È stato cresciuto ed educato in previsione di un giorno come questo. Non butterai via tutto per uno stupido capriccio. No, non puoi capire, per voi del popolo è diverso. Diverso? E in che modo sarebbe diverso? Se voi volete una cosa ve la prendete senza preoccuparvi delle conseguenze. Questa è bella. Adesso anche i servi sono messi a colloquio con sua maestà. È il mio attendente. Soldati della guardia, sono il vostro nuovo comandante. Mi chiamo Oscar François de Chargé. Che cosa direi suo superiore che non aveva i gioielli? Promettete che tornerete? Come potrei negarvi qualcosa? Promettetelo. Io non dico bugie. Devo chiedervi di mettere da parte le vostre debolezze. Mi considerate un pericolo per la corona? No, ma potreste diventarlo. Il re è morto! Presto ci rispecchieremo nel volto splendente della regina Maria Antonietta. Bastien! E mi raccomando, giudizio! Vieni qui, signorino, che sei tutto sporco! Basta, nonna! Danzereste con me al ballo di questa sera? Chi? Madame Deficit, Maria Antonietta. Ma come osate certe insinuazioni? Sofia, lo scandalo è il mastro dei festeggiamenti qui a corte. Siete davvero incredibile! Lo so. Ha molto il cuore che mi dice di ragionare. Scusate. Madamicella! Se la chiamate così non si volterà mai. Duca! Dimenticate tutte le cose brutte che sentirete dire sul mio conto. Maximilien de Robespierre, l'incorruttibile. Dimmi. Un re deve governare o morire, ed in nome di Dio, se Parigi cadrà, i Borbone cadranno con lei. Evviva Robespierre! Lo sapete qual è la cosa ancora più buffa? È che io la amo! André, mi abbracceresti come faresti con la tua donna? Fosse cenere che cade dal braciere, fosse legno, fosse fuoco che si accende ma non arde, fosse immagine diversa che di voi del mio potere, fosse l'unica occasione che ho di vivere o morire, fosse anche un soldato stanco che si appoggia al suo silenzio per scoprire un'ingiustizia che per lui ha un solo volto e non ricorda più l'inganno che ci volle per sfidare il buio e sonno. E la speranza non è poi davvero l'ultima a morire, ma si ingegna per lasciarci credere che si sta bene in campi arati col sudore, dove tutto il suo valore non importa se hai sbagliato o fatto male, che quelle ombre che si affrontano in battaglia sono solo strascichi di verità e non si toccano incontrandosi. Adesso che sento che è meglio lasciarmi indietro tutto in un momento, ora che sento il bisogno di liberarmi per unirmi a voi, adesso che
difficile per me pensare a stelle piccole che angosciano Parigi di domande e di sogni che per poco volano perdendosi nel vento e non importa che si avverino o svaniscano perché se ancora luce c'è. Sulla città morta, fosse anima mai doma, fosse cielo, fosse terra, fosse vino, fosse sangue, fosse guerra o fosse pace, fosse un improvviso lentamente speso da soli alla luce.